Ho passato un'estate stupenda. Stai insieme ad una ragazza fantastica. E poi ci sono loro, i miei amici. Abbiamo lottato insieme e siamo rimasti nella nostra vecchia scuola. Non potrei essere più felice. D'altro che tutto perfetto. Primo giorno di scuola a Marina Grande. Muoviti, vai! Lidia, ce l'ha ancora con me? Se mi dai anche una sola possibilità, per dimostrarti che sono cambiato. Ma non è così facile. Abbiamo bisogno di forze nuove per la nostra squadra. Facciamo io e te. Quello muore per te. Io comunque sono Roby. Isabelle. Potrebbe essere un'occasione per conoscere nuove persone. Bianca. Davvero ti piace? Sì, bellissima. Dopo quest'anno ci dovremmo dividere. Ognuno in una scuola diversa. Avrei un'idea. Se ci iscrivessimo tutti allo stesso liceo. Al patto del farò. Al patto del farò! Prendimi e riportami spiaggia nel nostro castello di sacco. Puoi dire come ti senti? Hai finta che io sia lei? Sei la ragazza più bella, più speciale che io abbia mai incontrato. Ma che mi succede? Vai. Un po' cambiati, un po' cresciuti. Ma siamo sempre noi. morto di sabbia oh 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 fffè! Un po' di sabbia.. Grazie a tutti.